esaltato nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo. La grazia del Signore Gesù, l'amore del Padre e la comunione dello Spirito Santo siano con tutti voi. Miei fratelli e sorelle, oggi celebriamo una liturgia tutta francescana, l'ordine francescano che celebra i suoi santi, che contemplano Dio nella gloria, dedica oggi un giorno particolare alla commemorazione di tutti i suoi defunti, del primo fortune e dei benefattori. Tutto ciò corrisponde allo spirito di Francesco che nella regola raccomanda ai frati di non dimenticare mai coloro, no, i nostri cari, e oggi noi lo facciamo in particolare con tutta la famiglia francescana per celebrare degnamente questa Eucaristia. Il Padre sia buono con noi, venga incontro con la sua benevolenza, il suo perdono. Signore, mandato dal Padre a salvare i contriti di cuore, abbi pietà di noi. Cristo è venuto per pietà di noi. Signore, che intercedi per noi presso il Padre, abbi pietà di noi. Dio Onnipotente, abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Preghiamo. O Padre, gloria dei credenti e vita dei giusti, che ci hai salvati con la morte e risurrezione del tuo Figlio, sii misericordioso, fratelli, sorelle, parenti e benefattori defunti, quando erano in mezzo a noi e si hanno professato la fede della risurrezione, e tu dona loro la beatitudine sempre. Nostre subito con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dal Libro della Sapienza. Le anime dei giusti sono nelle mani di Dio, nessun tormento li toccherà. Agli occhi degli stolti parve che morissero, la loro fine fu ritenuta una sciagura, la loro partenza da noi una rovina, ma essi sono nella pace. Anche se agli occhi degli uomini subiscono castighi, la loro speranza resta piena di immortalità. In cambio di una breve pena, Dio è degna crogiolo e li ha graditi come l'offerta di un olocausto. Nel giorno del loro giudizio risplenderanno,
come scintille nella stoppia correranno qua e là. Governeranno le nazioni, avranno potere sui popoli e il Signore regnerà per sempre su di loro. Coloro che confidano in Lui comprenderanno la verità. I fedeli nell'amore rimarranno presso di Lui, perché grazia e misericordia sono per i Suoi eletti. Parola di Dio. Abiterò per sempre nella casa del Padre. Il Signore è il mio pastore, non manco di nulla. Su pascoli erbosi mi fa riposare, ad acque tranquille. Rinfranco giusto timore. Abiterò per sempre nella casa del Padre. Anche se vado per una valle oscura, non temo alcun male, perché tu sei con me. Il tuo bastone e il tuo vincastro mi danno sicurezza. Davanti a me tu prepari una mensa sotto gli occhi dei miei nemici. Ungi di olio il mio capo, il mio calice trabocca. Sì, bontà e fedeltà mi saranno compagne tutti i giorni della mia vita. Abiterò ancora nella casa del Signore per lunghi giorni. Alleluia. Alleluia. Morire con Grecia, consegneremo. Alleluia. Signore, sì, dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: tutto ciò che il Padre mi dà verrà a me. Colui che viene a me, io non lo caccerò fuori, perché sono disceso dal cielo non per fare la mia volontà, ma la volontà di colui che mi ha mandato. E questa è la volontà di colui che mi ha mandato, che io non faccia nulla di cui mi ha l'ultimo giorno. Questa infatti è la volontà del Padre mio, che chiunque veglio e crede in Lui abbia la vita eterna, e io lo risusciterò nell'ultimo giorno. È parola del Signore. Sieta a vivere questa Eucaristia. Il 2 novembre abbiamo festeggiato tutti i santi della Chiesa e subito dopo, con la Chiesa, abbiamo ricordato i defunti. Oggi, a distanza di pochi giorni da allora, ricordiamo tutti i nostri fratelli defunti che appartengono e li affidiamo al Signore in una sola commemorazione. Religiosi, religiose, fratelli del terzo ordine francescano, che ancora attendono la solidarietà della nostra preghiera.
memoria per noi francescani ha un valore particolare, perché ricordiamo quanti come noi hanno condiviso lo stesso ideale di Francesco e ci hanno preceduto nella casa del Padre, hanno creduto e vissuto la loro consacrazione al Signore e naturalmente il Signore non li ha delusi. Abbiamo Gesù ha mantenuto le sue promesse. Chi viene a me, io non lo respingerò mai, perché sono venuto dal cielo per questo, per fare la volontà di colui che mi ha mandato, e chi mi ha mandato è il Padre. Gesù non respinge coloro che lo cercano e lo vogliono incontrare, e per loro ha un dono, la vita di Dio. La missione del Figlio è proprio questa: cercare e salvare tutto ciò che è perduto. Con il peccato, sappiamo, è entrata nel mondo la morte, e la morte ha creato confusione e disordine. Abbiamo tutti paura della morte, siamo, però Gesù, il cuore di speranza, con la sua risurrezione, se Lui è risorto, anche noi risorgeremo. Questa è la volontà del Padre mio, dice Gesù, che io non perda nulla di quanto mi ha dato, ma lo risusciti nell'ultimo giorno. Aggrappati a questa speranza ci affidiamo con fiducia a Gesù, il mediatore che il Padre ci ha dato, mediatore di salvezza. E Gesù ci rassicura: questa è la volontà del Padre mio, che chiunque vede il Figlio e crede in Lui abbia la vita, e io, Gesù, lo risusciterò nell'ultimo giorno. È una promessa per tutti coloro che guardano a Gesù con fede. Qualora oggi la ragione della nostra preghiera per tutti i nostri fratelli e sorelle defunti, appartenenti alla famiglia di Francesco, con loro abbiamo il dovere di intercedere, per loro abbiamo il dovere di intercedere il Padre, perché concluda il tempo della purificazione, se ancora ne avessero bisogno. Ed è questo l'amore che noi vogliamo mostrare ai nostri fratelli, non solo nella fede, ma anche nell'ideale che abbiamo abbracciato insieme. Abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra e del lavoro dell'uomo, lo presentiamo a te, perché diventi per noi cibo di vita eterna.
benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dell'uomo, lo presentiamo a te perché diventi per noi bevanda di salvezza, umili e pentiti accogliamo pregate, fratelli e sorelle, perché questo nostro sacrificio sia gradito a Dio Padre. Accetta, Signore, i doni che ti offriamo in questo sacramento di amore che ci unisce a Cristo, tuo Figlio, e accogli i nostri fratelli defunti nella gloria del tuo regno, per Cristo nostro Signore. Signore sia con voi. Nostri cuori, al nostro Dio, è veramente cosa buona e giusta nostro dovere, fonte di salvezza, rendere grazie sempre qui in ogni luogo a te, Padre Santo, Dio Onnipotente, l'Eterno. Signore Gesù, tuo Figlio e nostro Salvatore, ha vinto le forze del peccato e della morte, perché coloro che muoiono confidando in Lui, con Lui risorgano nel giorno che non ha tramonto, nella gioia che ignora il pianto, nella vita che non ha termine. Egli volle con sé in compagno del suo tormento la Vergine Madre, perché fosse per noi dolce conforto nel dolore dell'esistenza e così trovassimo felicemente la strada di casa. Per questo tuo dono di grazia, voi per insieme proclamiamo la tua gloria. Santo, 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 Signore Dio dell'universo, cieli e la terra sono pieni della tua gloria, Anna dell'alto dei cieli, benedetto colui che viene nel nome del Signore. Padre veramente santo, fonte di ogni santità, santifica questi doni con l'effusione perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli offrendosi liberamente alla sua passione prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio per il sacrificio. Per Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice, rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me.
celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti del Calvario, averci ammessi alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione, il corpo e il sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa, diffusa su tutta la terra, rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, nostro Vescovo Andrea Bruno, presbiteri e tutti i ministri sacri, sacrati, e insieme a loro tutte le persone a te consacrate. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle, addormentati nella speranza della risurrezione. Ricordati anche di tutti i defunti nella molto misericordia, la vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, gli Apostoli, i Santi, i Martiri, a te graditi e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Preghiamo la preghiera di Gesù. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro di noi, quindi non abbandonare, ma liberaci dal male. Liberaci, Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni. Con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da oggi, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù, hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare i nostri peccati, ma la fede della tua Chiesa. Donale unità e pace, secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia con tutti. Aiuta. Beati gli invitati alla cena del Signore. Ecco l'agnello di Dio che toglie nel mondo. La vita eterna.
O Padre, che in questo sacramento pasquale ci hai uniti al tuo Figlio, vincitore del peccato e della morte, fa che i nostri fratelli e sorelle, parenti, benefattori, defunti, liberi da ogni colpa, partecipino alla gloria del Signore risorto per Cristo nostro Signore. Signore sia con voi, vi benedica Dio Onnipotente, misericordioso, Padre, Figlio, Spirito Santo. La messa è finita, andiamo in pace col Signore. Signore ci dia una buona giornata. Vieni, o Madre, in mezzo a vieni, acqua